Ilari Blasi presenta Bastian Muller alle sorelle, foto in famiglia col nuovo compagno. Le montagne del Trentino hanno fatto da sfondo alle presentazioni ufficiali tra Bastian Muller e la famiglia di Ilari Blasi. La conduttrice si è ritagliata qualche giorno da trascorrere in montagna insieme alla sorella Silvia. Al marito di lei, Ivan, e a un gruppo di amici. All'allegra compagnia, e le foto postate sui social lo dimostrano. Si è aggiunto anche il compagno dell'ex moglie di Francesco Totti che entra così a far parte dell'affiatato e seguitissimo, il rete e dai paparazzi, clan Blasi. La storia d'amore tra i due non conosce battute d'arresto. Una volta uscita allo scoperto accanto al nuovo compagno, Ilari ha smesso di nascondersi e appare finalmente felice di esibire l'uomo che è tornato a farle battere il cuore. A giudicare dalle foto postate in rete, una da Ivan, cognato di Lari, e l'altra da un'amica della conduttrice. Bastian sembrerebbe essersi perfettamente integrato nella famiglia Blasi. L'imprenditore tedesco sorride guardando l'obiettivo mentre siede accanto alla compagna. Circondato dagli amici di lei. E appare perfettamente a suo agio anche nella foto tutta al maschile scattata mentre brinda con una pinta di birra insieme al marito di Silvia Blasi e ad alcuni amici. Bastian Muller Pettenpool, nuovo compagno di Lari Blasi, è un imprenditore tedesco erede di una famiglia di costruttori. Fa coppia fissa con la conduttrice da prima di Natale. Non è chiaro in che circostanze i due si siano conosciuti ma pare che la loro relazione sia già diventata importante. Bastian lavora nell'azienda di famiglia, la Pettenpool, che si occupa di perforazione di pozzi profondi. Insieme a un socio, inoltre, è a capo di una società che si occupa di pubblicità digitale e che, come la Pettenpool, ha sede a Wachtersbach, a 50 km da Francoforte. Suntem brandurile, ca poate azi nu, dar mâine sigur nu-i la fel, trage de mine caracterul meu de fier, ca baie ploaie vand, niciun curcubeu, da' ce ca toate astea-s doar in capul mea. Si zice du-te, nu mai sta, tu chiar nu vezi cat ai intarzi ea deja, arunca spate visele intr-o geanta si pleaca, nu grabește-te ca trenul asta nu așteaptă, dar eu știu deja ca vreau cu totul altceva, închide ochii, poți imagina ca lumea e a ta si-n plus, poți sa sari sus, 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 sus. Ai mei, ai mei, ai mei, ai mei, n-au avut hava, când e sus, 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 pot eu sa sac. MULȚUMIT PENTRU VIZIONARE!